C'è un po' dei miei capelli sopra ogni su che dà il disegno di tutti i miei coltelli. L'amore nelle case, l'amore bianco vestito, io non l'ho mai saputo e non l'ho mai credito. Mio padre un palco, mia madre un bianco, stanno sulla collina, i loro occhi senza conto seguono la mia luna. Notte, notte, notte sola, sola come il mio fuoco, piega la testa sul mio cuore e sveglierò il tuo cuore. Mio padre un palco, mia madre un palco. Mio padre un palco, mia madre un palco. E un uomo solo E una lettera vera di notte E falsa di giorno E poi scuse E accuse scuse Senza ritorno E ora piace Vivere Lo sei perduto Con il tuo ordine Discretto Dentro al cuore Ma dove Dov'è il tuo amore? Ma dove È finito il tuo amore? Grazie a te La bocca per bene E non è facile Grazie a te Ho una barca da scrivere Ho un treno da perdere E un invito E un invito All'hotel Sobramonte Dove ho visto Il tuo corpo Così dolce di fame Così dolce di sete Passerà Passerà anche questa stazione Senza far male Passerà anche questa pioggia Sottile Come passa il dolore Ma dove Dov'è il tuo cuore? Ma dove È finito il tuo cuore? Io ora siedo Sul letto del bosco Che ormai è il tuo nome Ora è il tempo Un signore distratto E un bambino Che dorme Se ti svegli E hai ancora paura Mi dammi le mani Cosa importa Se sono caduta Se sono lontana Perché domani Sarà un giorno lungo E senza parole Perché domani Sarà un giorno incerto Di nuvole e sole Ma dove Dov'è il tuo amore? Ma dove È finito il tuo amore? Ma dove Dov'è il tuo amore? Ma dove Dov'è il tuo amore? Ma dove Libero, libero, guardami. Di cosa stava parlando Ego? Perché sei qui? Mi hanno arrestato per aver rapito un uomo. A me toccava la guardia. Giorno e notte, lì, davanti alla grotta, davanti a un uomo in casere. E poi, poi però successe qualcosa. Da prima fu uno sguardo, un attimo, poi cominciamo a parlare. E lui, lui mi parlava, mi raccontava del mondo come lo raccontano i poeti, senza sciuparlo. E così, quasi ho imparato la libertà. Dall'uomo a cui l'avevo tolta. E poi? Poi, lo liberai. Lui mi perdonò. Loro mi ha arrestato. Giusto, sbagliato, bene, male. Ma se non lo sapete nemmeno voi da che parte state. Il rapitore adesso è buono. Questo mi volete far credere. Il rapitore è buono. Ma non lo sentite anche voi che suona male il rapitore? Buono? Ho sentito una storia una volta su un pescatore che ha aiutato l'assassino invece del vostro cosiddetto buono. Se volete ve la racconto. Anzi, visto che qui dentro di tempo ne abbiamo volontà, ve ne racconto anche un'altra. Allora, nel mio ultimo sole si è assorbito un pescatore che aveva un sole con l'uomo del viso, come una specie di sorriso, come una specie di sorriso, come una specie di assassino. Due occhi grandi da bambino, due occhi enormi di paura e agli specchi di bambino. La, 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 la il vino o se nessuno trascinzi Gli occhi di schia del vecchio giorno non si guardò neppure intorno ma il selvino è spesso il pane perché gli dicevo se ne va La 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 la